H-O-I-V-L H-O-I-V-L Holiv Vlohi Hovil No, non è una parola Sei rimasto tutta la notte a fissare il tabellone dello scarabeo invece di venire a dormire Con queste ultime cinque lettere devo formare una parola che valga nove punti Per trasformare la sconfitta in vittoria Non mi dire Davvero hai battuto papà a Scarabella? Io non ammetto niente, tranne che vorrei un altro caffè. Questo è un avvenimento, ragazza. Non lo batte nessuno, mai. Ah, sì, me l'ha detto. E ripetuto. Ah, anche i potenti possono crollare. Richard Castle, accorto di una parola. Non permetterò che sia questo il mio epitaffio. Vi ho visti. Beckett. Ok, ammetto la sconfitta, grazie. Perché ti amo. Mi concedi la vittoria dopo che ho già vinto. A condizione che tu mi dia la rivincita. Ah, bene, adesso datti tu i termini della resa. Prendere o lasciare? Ti prego. Ciao.